Veloce, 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 così Bravo Perché era un po' troppo lento Volevo andare, le volte, le volte a terra, le volte a terra E questa, la prima che parla Vorrei, vissi orvi a portarla Vabbè, veloce, volta a salire davanti per andarla là Vissi orvi a portarla E' un po' di capasso! via non tiene più come la prima volta è la mia glicerina che è andata giù dai bene dai bene dai bene si ma brand brand devi usare il peso se non lo usi uno solo via l'hai fatta come prima troppo lento e poi gli gas si tronco via basta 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 Basta, basta, basta! Te hai più culo che anima tante volte eh! Porca tratta, io non so come cazzo fai ad andare su tante volte eh! Sono anni, anni di tecnici! Col pensiero! Delle cinesi! Tutta testa! Perché arrivi su che... Non rischierei mai così ma neanche... Eh, se ti fermi sul tono ti ciula però! Non pensare al primo! No, il primo non lo fa! Pensa al secondo! Il secondo, ragione! Se quel primo va sulla sola! Puh! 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 A parte la parte che mi hai sputato precisa in bocca è andato su però! Puh! Stai rotto i coglioni! Basta! Ti sputa il cazzo fai! Cioè, guarda se non ti coglioni! Cioè, due giorni che siete ancora! Cioè, in bocca me l'hai sputata eh! Precisa oh! Se voleva farla non riusciva eh! Hai visto? Puh! Si ma ma... Guarda! Guarda se non ti coglioni! Ti sputa! In bocca precisa! Pango! Quando a casa! Pum! Preso in pieno! Alla faccia del virus! Ma che ce frega!